Il posto giusto è questo, c'è un albero e un maestro, ci sono torni al sole, c'è la canzone, la pizzica tra la la la, il signore abita a questo posto. Ci sono leoni di campagna, a lavura, a lavura, a lavura, questo posto assomiglia a un tempio, ma non c'è una chiesa, c'è soltanto splendore di cuori e amore, amore, amore. Tra la la la, tra la la la, trovo che ci siano tanti guaglioni pronti a fare con le loro mani al sole. Tra la la la, il tornio, lavorare, pagnotte da scaldare, torte da rifare, Buddha da intagliare, ai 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 ai, voglio stare qua, questo è il posto per me.